Previsioni per oggi, nel pomeriggio, al nord, bel tempo con cieli sereni, al centro, bel tempo con cieli sereni, al sud, bel tempo con cieli sereni. In serata, al nord, bel tempo con cieli sereni, al centro, bel tempo con cieli sereni, al sud, bel tempo con cieli sereni. Previsioni per domani, al mattino, al nord, bel tempo con cieli sereni o velati, al centro, bel tempo con cieli sereni o velati. Al sud, poche nubi sfilacciate con schiarite prevalenti. Nel pomeriggio, al nord, bel tempo con cieli sereni ovelati. Al centro, bel tempo con cieli sereni. Al sud, soleggiato con poche nubi.